la gente. Non ha va ora in onda L'Avvocato risponde. Buonasera cari amici, telespettatori, ascoltatori, radioascoltatori, in diretta con Massimo Leonari, L'Avvocato risponde. Come ogni giovedì c'è l'appuntamento oramai fisso, che è ritornato fisso nella nuova stagione, per parlare di diritto e non solo. Ma voglio darvi subito il numero di telefono per partecipare. Chi volesse chiamarci, e a me fa molto piacere, dato che sono sempre fautore e vi invito sempre a essere partecipi della diretta. 0292 94 7222. Poi abbiamo il numero WhatsApp 340 670 9659 per scriverci. Poi ovviamente potete sentirci anche in diretta audio video sul canale streaming di Radio Libertà. E quindi niente, non vi resta altro che farmi compagnia, perché oggi sono da solo, e farmi delle domande, dei quesiti, in qualsiasi ambito giuridico. Sarò in grado quantomeno di indirizzarvi su quello che potrebbe essere una strada da percorrere, perché dovete sapere che è veramente difficile, e poi vi preannuncio un po' il programma di oggi, di cosa parleremo. È difficile a volte, diciamo così, intraprendere delle azioni da soli, no, avere la capacità e anche, soprattutto la lucidità quando succede qualcosa di grave, magari di fare tutto da soli, ecco, non è così semplice. Bisogna a volte avere la forza e l'umiltà di chiedere aiuto, perché in determinati momenti, particolari della vita, a volte, insomma è dura, no, è dura riuscire a far fronte a delle vicissitudini, sia familiari, che poi possono scaturire anche in aspetti legali. Per quello che dico, e anche l'altro giorno è venuto da noi una persona, purtroppo, e poi parlerò di quello che infatti tratteremo oggi, ovvero dell'invalidità, no, di questa povera persona malata di leucemia a cui l'INPS non gli ha riconosciuto l'invalidità totale, no, una malattia che non stiamo neanche a dirlo, io non sono un medico, ma mi baso su quella che è scienza medica, tra virgolette, e le statistiche comunque di vita e di mantenimento della vita in caso di malattie di questo tipo. Non è assolutamente un dato lieto, è un dato preoccupante. Chi ha questa patologia, insomma, rischia purtroppo di non vivere a lungo. Ecco, l'INPS pensate che le ha assegnato un'invalidità del 70%, senza neanche farle fare la visita, o meglio, fare la visita ma formale. Mi ha raccontato personalmente di una visita fatta, diciamo così, alla presenza di 5 operatori dell'INPS, tra i quali anche medici, e che è durata 2 minuti. Le hanno detto: "Ma lei prende la pastiglietta", così, no, hanno sminuito la sua patologia, la sua malattia grave, così anche in modo irriguardoso dal mio punto di vista, che è da quello che mi ha raccontato. E questa persona poi durante l'appuntamento è scoppiata a piangere, no, per farvi capire anche le difficoltà, no, di assistere a volte certe persone che sono in uno stato psicofisico così. E per quello che nel momento che lei raccontò la storia, mi raccontò proprio questo: "Avvocato, io mi sento da sola, ho fatto tutto da solo, non ce la faccio, sono malata, ho questo, qua". E quindi in quel caso è inutile fare i supereroi, dobbiamo avere la forza di demandare a qualcun altro qualche attività, è normale, no, cioè anch'io faccio l'avvocato, ma se mi succede qualcosa non è che ho la pretesa di risolvere tutti i problemi io, chiamo chi di dovere se è un qualcosa che non mi appartiene come expertise, no, cioè se mi succede qualcosa a casa, cade un tetto, io chiamo, non è che faccio da solo. È molto simile a questa vicenda, perché episodi di questo tipo ti segnano la vita, quindi è inutile intraprendere certe azioni che poi possono essere delicatissime, come quella di contestare, e infatti nella prima parte voglio parlarvi proprio di questo, di come riuscire a contestare dei provvedimenti dell'INPS quando si subiscono queste ingiustizie, no. Innanzitutto parliamo del caso che ha visto l'esempio dell'altro giorno, proprio di ieri l'altro, di questa persona. Ha fatto questa visita, dove l'INPS doveva assegnargli questa percentuale di invalidità. Fatta questa visita, lei torna a casa e arriva il referto dell'INPS e le dà il 70%, cosa che il suo medico viceversa, che l'aveva in cura, ematologo, pensate quanti medici, veniva curata al Niguarda se non sbaglio, insomma, in caso di leucemia è chiaro che l'attenzione massima, aveva una sorta di certificati medici abbastanza conferenti l'uno con l'altro, cioè una patologia che evidentemente necessitava di un'invalidità al 100%,
famosa legge 104 poi, no, che è quella che viene assegnata alle invalidità più gravi. Insomma, se non la 104, un'invalidità superiore all'80%, che è quella che dà i benefici anche economici, e non gliel'hanno data. Quindi cosa ha fatto di sbagliato in questa fase? Lei non ha contestato subito la visita, non è stata repentina nel contestare, perché ci sono un numero di giorni prestabilito per contestare il referto e l'opinione dell'INPS, e questo elemento è fondamentale, perché se non contesti subito, diciamo così, con un ricorso, con una diffida, ovviamente quella visita si dà per certo il fatto che il paziente, in questo caso il cittadino, il pensionato, quello che è, ha accettato, diciamo così, il referto o comunque il giudizio, il comunicato, l'atto dell'INPS in generale. Questo vale sia per gli assegni di invalidità, sia per qualsiasi atto che l'INPS manda, in generale qualsiasi atto della pubblica amministrazione. Vale il principio secondo il quale se non si impugna va dato per certo il fatto che tu non hai nulla da diciamo così, da obiettare a questo, no, quindi, questo è un po' quello che è successo. Quindi l'invito che voglio fare, anche se qualcuno magari in diretta che ci ascolta ha subito o comunque è stato oggetto di una in questo caso di una mala, diciamo gestio da parte della pubblica amministrazione, perché l'INPS è pubblica amministrazione, ci mi mi me lo può certificare, tra virgolette, in diretta quanto accaduto. Perché ribadisco il concetto, quando si subisce un danno di questo tipo, stare inermi è l'errore più grosso che si può fare, perché poi grazie a Dio adesso questa nostra assistita, non so se diventerà tale perché poi non abbiamo ancora, diciamo così, formalizzato l'incarico, però è chiaro che noi avremo ancora il tempo per contestare, perché, dopo la patologia si evolve, quindi in questo caso sarà sufficiente o forse sarà necessario, lo vedremo, far fare un'altra, perizia medico-legale dal nostro medico legale e contestare eventualmente anche in ritardo, spiegando il fatto che la patologia si è evoluta e quindi diciamo riusciamo a diciamo così, aggrapparci ancora con le unghie alla possibilità di contestare l'atto. Però immaginate che sia una patologia ormai definitiva, che non subisce dei mutamenti, il fatto di non contestare può precludere purtroppo qualsiasi altra azione futura. Quindi attenzione, perché ne vanno poi, dei vostri interessi. E ricordiamoci che l'assegno di invalidità sopra l'80%, diciamo così, comporta anche l'assegnazione di un importo, no, che viene dato alla persona che ha questa invalidità, che può essere un importo che è fondamentale magari per pagarsi determinate cure o per, far fronte a determinati spostamenti che uno deve per forza fare, accompagnamento e quant'altro. Quindi, questo proprio che ci è capitato è quello che vi ho detto adesso, no, quindi, la procedura in questo caso qual è? Innanzitutto, appunto identificare un professionista, firmare una lettera di mandato e il professionista poi potrà innanzitutto noi in questo caso abbiamo un medico legale, dove che noi a cui ci rivolgiamo, che a cui trasmesso tutto il fascicolo medico della cliente, lui dà un primo parere. Per esempio nel caso specifico, analizzato il fascicolo clinico della signora che ha questa patologia della leucemia, potrà cosa? Potrà confermare oppure disattendere il referto dell'INPS. È fondamentale quello. Se il nostro medico, confermerà, l'esito dell'INPS, ovvero dirà che la patologia non merita un'invalidità all'80%, ci sarà poco da fare. Se invece il nostro medico disattenderà la certificazione medica dell'INPS, allora a quel punto avremo un appiglio su cui contestare appunto l'operato della pubblica amministrazione, dell'ente previdenziale, no, quindi l'ente previdenziale, in questo caso cosa si fa? Si manda una diffida e si chiede la riapertura del procedimento, il riesame si chiama tecnicamente, no, il riesame del provvedimento. L'INPS lo può accettare o non lo può accettare. Se non lo accetta è chiaro che la strada poi da fare è quella eventualmente giudiziale, cioè si prova, stragiudizialmente, scusate, a chiudere la vicenda, poi se non dovesse andare e se ci sono i requisiti, gli estremi per fare un'azione legale, ovviamente si fa un ricorso. Un ricorso dove si impugna l'atto dell'INPS e si argomenta attraverso le perizie medico-legali, i certificati medici di specialisti, la patologia e si dimostra che l'INPS ha agito, diciamo assegnando alla cittadina, al contribuente, una, percentuale di invalidità non, diciamo così, in linea
con quelle che sono appunto le prassi in questi casi. Quindi ricordiamoci sempre, questo, non vuole essere una critica, anzi è una critica da parte dell'INPS, e purtroppo sappiamo bene che l'ente previdenziale, insomma, è in una situazione particolare dal punto di vista, diciamo così, economico/contributivo, nel senso che se può risparmiare qualcosa lo fa. Capite cosa voglio dire? Nel senso che, sappiamo che il nostro paese è un paese anziano dal punto di vista anagrafico. Ci sono pochi nascituri, molta gente va in pensione e quindi il sistema è un po', dico al collasso, ma insomma non è, particolarmente un buon momento, perché potete immaginare anche voi, se ci sono poche nascite, evidentemente ci sono poche persone che vengono immesse poi nel mondo del lavoro, perché se cala la natalità, i maggiorenni non arrivano più così in numero elevato come era prima. Viceversa, le persone invecchiano, aumenta, il gettito pensionistico che deve corrispondere alle pensioni alle persone anziane e viceversa, diminuisce i contributi delle nuove persone che cominciano a lavorare. Questo meccanismo determina un collasso, che speriamo non avvenga, ma io purtroppo non sono un grande ottimista da questo punto di vista, perché ahimè, basta fare 2 conti, si capisce che purtroppo la coperta è corta da parte dell'INPS, e ciò comporta cosa? Comporta anche una gestione delle pratiche, a mio modo di vedere, insufficiente, perché spesse volte, per mia, esperienza professionale, determinate contestazioni, determinati, recuperi che fa l'INPS, dal mio punto di vista sono illegittimi. Questo non è spiegato solo per questo motivo, però può esserci una ragione anche su questo. Io spesso, ne parlo magari con anche i clienti, ma a volte anche può capitare con i colleghi di controparte, perché determinate cause che noi facciamo, secondo me, e proprio oggi ne abbiamo fatta una, io ne ho fatta una e sono intervenuto e non l'ho mandata a dire al giudice, con grande rispetto, però insomma è inaccettabile che un pensionato debba ricorrere a un'azione legale nei confronti dell'INPS per far valere dei diritti che secondo me sono sacrosanti, che dovevano essere, riconosciuti prima di fare un'azione legale. Quindi, questo succede, capite? Cioè sono migliaia di euro che se ne vanno perché per ottenere un qualcosa che l'INPS spesso doveva, dare prima al cittadino, doveva riconoscere prima al cittadino. Perché è un principio fondamentale, dovete ricordare, della pubblica amministrazione, che la pubblica amministrazione, tutta la pubblica amministrazione, non solo, l'INPS, gli ospedali, chi lavora nella pubblica amministrazione deve stamparsi bene la capoccia che deve agire secondo trasparenza e buona fede. Cioè è un principio che se uno non ha in testa, purtroppo qualcuno glielo deve dire, perché disattende la Costituzione. La Costituzione all'articolo 97 dice che la pubblica amministrazione deve agire secondo trasparenza e buona fede. Se uno che lavora nella pubblica amministrazione non ha questi 2 principi, non può far 'sto lavoro. Stavamo dicendo prima con la nostra cara regista Sveva, parlando di altro. In generale, ci sono dei requisiti che ciascuno di noi deve avere. Cioè un avvocato, chi fa un lavoro come il mio, è chiaro che non può essere uno che agisce scorrettamente, cioè deve essere uno che agisce secondo buona fede, anche nel nostro lavoro. Chi fa il medico, chi fa un'altra professione, il giudice ovviamente deve essere super partes. Ci sono dei requisiti che secondo me uno non è che può così a piacimento avere o non avere, devi necessariamente averli. Quindi le critiche che noi facciamo in questi casi a chi opera nella pubblica amministrazione è questa cosa. A volte, secondo me, con il massimo rispetto, cioè manca questa trasparenza e quindi a volte possono da lì nascere dei contenziosi che possono essere tranquillamente, dal mio punto di vista, evitati se fosse usato un pochettino più di. Rilascio il numero di telefono 029294 7222. Fatemi compagnia perché, parlare 1 ora così non so se reggo, sono un po' stanco, ho fatto un'udienza, c'è il lavoro, quindi dai, fatemi compagnia. Poi, vi volevo anche parlare dopo, ma anche conseguentemente a questa cosa, di un altro episodio che, ci ha visto, diciamo così, che ci ha coinvolto recentemente, che è un episodio legato a cosa? A un danno che è successo, a un incidente, scusate, che è successo a una, malcapitata, che ha purtroppo è stata tamponata, è stata oggetto di un incidente automobilistico e il conduttore dell'autoveicolo che l'ha tamponata era privo di compagnia assicurativa. Purtroppo può capitare. Cioè immaginiamo noi anche a Milano, no, cioè oggi son venuto qua, non so, avrò visto 10 monopattini, ma, monopattini c'è l'obbligo del casco, ma, vogliam controllare allora eran tutti senza casco
eran tutti senza targa, non so, qua è una legge che nessuno controlla, perché, sto monopattino sfreccia a 20 all'ora, se metti il caso che sei in bicicletta e ti viene addosso un monopattino, tu è il caso che dicevo io qua rischi tanto, perché rischi che innanzitutto chi ti tampona e chi ti viene addosso col monopattino quasi certamente o probabilmente, usiamo il condizionale, non ha l'assicurazione. Quindi a te trasportano in ospedale, che sicuramente vieni curato perché la sanità pubblica è gratis, è gratuita, ma poi non ti puoi rivalere dei danni. Quindi, e stessa cosa è successo in questo sinistro, della signora purtroppo che è stata tamponata da questa persona che guidava senza assicurazione, per buona fede, perché non l'aveva rinnovata per un errore meramente tecnico, ovvero aveva mandato, il pagamento della carta di credito, poi gliel'aveva rifiutata, è riuscita a dimostrare la buona fede, però è un problema, perché poi chi subisce il danno cosa fa in questo caso? Deve rivalersi verso il fondo stradale delle vittime che oggetto di appunto incidenti come questo, ovvero incidenti nei confronti di chi guidava un veicolo, un motoveicolo senza la compagnia assicurativa. Quindi capite che la procedura si complica perché è un'assicurazione apposta, bisogna fare una missiva, insomma non è chiaro che se uno viene tamponato. Ecco, mi dice Sveva che c'è una persona in linea. Buonasera, chi parla, da dove chiama? Buonasera, sono Stefano, Tanto da piacere. Prego Trieste. Stefano, da dove? Da Trieste. Ecco, Perfetto. volevo chiederle se si può avere un risarcimento economico dell'INPS Sì, in caso di invalidità, ma se c'è un limite di reddito. certo, certo. Lei ha un'invalidità, signor Stefano? No, in generale lo 100 per, chiede no, lei. no, ho 100%. Sì, E però in tutti questi anni questo discorso non è mai venuto fuori chiaramente. Sembrava di no, perché ho un reddito superiore ai 30.000 euro all'anno, però da come l'ha detto lei mi ha certo. dato qualche speranza in più. Certo, Mi certo, dica. certo. Adesso poi le rispondo. Ci segua, grazie per l'intervento e se ha poi ha bisogno ci richiamerà Gra- ancora, le rispondo subito. Allora, Grazie a lei. arrivederci. Allora, diciamo che, è vero che c'è un limite di reddito per quanto riguarda l'assegno di invalidità, ovvero, cioè gli assegni di invalidità, così come quelli di diciamo così, parziali o previdenziali, hanno un limite di reddito, no, l'invalidità parziale, cioè quella dal 74 al 99, quella che dicevo, ha diritto a un assegno mensile di assistenza. Però il reddito effettivamente è molto basso, quello che, non può essere superato, ed è intorno ai 10.000 €, quindi, sull'invalidità parziale, sto dicendo parziale. Quindi, diciamo tra un'età compresa dai più o meno 16, 87, 80, 88 anni, con un'invalidità di questo tipo, di fatto per avere un assegno, devi avere un reddito molto basso, quindi quasi insussistente. Viceversa, per l'assegno, diciamo così, in invalidità totale, quello al 100%, il reddito non deve superare i famosi più o meno 20.000 €, okay, quindi e deve essere ovviamente totalmente inabile dal lavoro, in questo caso, cioè non puoi poi lavorare. Questo è quello che in generale posso dire. Quindi, spetta anche se si lavora, non ha limiti per l'eccesso, invece quello ordinario di invalidità, la famosa legge 222 dell'84, spetta anche se si lavora e non ha limiti di reddito, quindi bisogna capire un attimo in che regime, è lei. Ripeto, l'invalidità totale, ha diritto alla pensione di inabilità se il reddito non supera i 20.000. Viceversa, con la legge, quella dell'84, in questo caso non ha limiti di reddito, ma l'assegno viene proporzionato al reddito che uno ha. Questo è un po' in generale. Però il consiglio che io le posso dare, dato che ovviamente io qua non do, pareri, specifici perché non ho visto nessuna documentazione, è quello, se vorrà, di trasmetterci alla nostra mail, che poi eventualmente potremo darle, se contatterà la regia, oppure contatterà WhatsApp, le diamo la mail dello studio e facciamo fare un'analisi, se lei vorrà, specifica del suo caso, per vedere se lei ha i requisiti per ottenere qualche delta di differenza da parte dell'INPS. Quindi la speranza secondo me in questo caso c'è. Questo è quello che mi viene da dire. Comunque grazie alla telefonata e ci seguono anche da Trieste. Bella Trieste. Non so, no, io sono stato una volta, è fredda Trieste, perché è una città sul mare,
snobbata, secondo me, Trieste. È snobbata perché se voi parlate tanto, si va a Genova, e Trieste è bella perché comunque purtroppo è un po' sfortunata, tra virgolette, logisticamente, essendo proprio al confine con la Slovenia e dalla parte di qua alla Croazia, automaticamente viene, però secondo me è una bella città dove la gente lavora seriamente anche, tra l'altro. Ecco, tornando invece al discorso di prima, stavo parlando delle vittime della strada, si chiamano. Chi subisce un incidente e chi ha subito l'incidente, il veicolo coinvolto non aveva l'assicurazione. Capita frequentissimamente. Un'altra cosa che capita, sapete quando? Quando tu magari parcheggi la macchina, ti svegli la mattina e te la trovi sfasciata. Cosa fai? Evidentemente lì bisogna attingere, una strada è anche attingere alla compagnia assicurativa dei vittime della strada, perché non essendoci nessuno a cui poter rivolgersi, si può fare ricorso con una procedura molto particolare a questa assicurazione. Quindi mai perdere la speranza. Cioè, a volte sento dire: ma qualcuno ha subito anche un danno, un infortunio per strada, è caduto, ma non ha fatto niente. È sbagliato, dovete fare. Il cittadino paga le tasse, paghiamo le tasse affinché la città e i servizi siano in linea. Ora, non è che pretendiamo che ci sia un petalo, diciamo così, uno stuolo di rose rosse nelle strade di Milano, nelle città, ma che siano in regola le strade, che siano ben tenute, che non ci siano buche, che non ci sia, non è che uno va ed è il percorso, sembra di Kabul, no? Stavo io a volte quando vado in scooter a Milano, sembra che faccio il percorso, cioè sembra che ci siano le mine sotto, perché c'è una strada che è assurda. Se uno cade in quelle condizioni, ci sono ottime possibilità di ottenere un risarcimento, perché ovviamente ci sarà da fare una perizia, delle fotografie e tutto quanto, ma verrà dimostrato che l'incidente è stato causato probabilmente dalla mancata manutenzione delle strade. Il classico incidente che vedi, quando ce l'ho io squilla il telefono, ma sento, io mi gaso quando squillo il telefono, non so se sarà magari qualcuno che chiama per un'altra cosa. Però vi voglio parlare, poi torniamo ancora sull'INPS, che vedo che interessa tanto l'INPS, devo dire che è un qualcosa che poi probabilmente anche le persone che ci seguono, le persone che ci seguono sono interessate appunto a sentire eventuali dinamiche. Eccoci qua, c'è un'altra telefonata. Con chi parlo? Da dove chiama? Pronto, sono Fulvio da Bergamo. Fulvio, tanto piacere, prego. A lei, Tanto spazio. complimenti per la trasmissione. Grazie Fulvio, grazie mille, troppo gentile. Senta, volevo chiedere un'informazione. Sì. Io ho ereditato un appartamento da un mio zio che è morto così o no. Sì. Poi ho pagato, diciamo, un acconto per l'intestazione. Adesso mi è arrivato a pagare il rimanente. Ma posso dilazionarli o sono obbligato a pagarlo tutto Domanda, insieme? scusi, da chi le è arrivato questo importo da pagare? Dallo Stato? Dall'Agenzia delle Sì, dallo Entrate? Stato, una F24 sembra qualcosa. Dall'Agenzia delle Entrate? Perfetto. Ma lei era l'erede? Lei era l'erede? È mia moglie veramente. Era lei. Ho capito. Adesso poi le spiego. Cerco di essere sintetico, ma vedrà che le spiego. Poi anche lei, se vuole approfondire, ci chiami. Grazie, ci richiami ancora per qualsiasi cosa. Buona serata. Grazie, salve. Allora, è molto particolare questa vicenda, perché allora, gli eredi, il tema eredi, qua spaziamo, a me piace spaziare. Allora, ho capito che il signore ha ricevuto un appartamento in eredità. Evidentemente era l'erede del defunto, cosa che capita. La moglie, credo, perché quello che ho capito poi diceva che è la moglie, quindi la moglie sarà stata la figlia, il padre muore, lascia in eredità la casa alla figlia. Tecnicamente, se la franchigia dell'eredità è sotto il 1.000.000 di euro, non si pagano tasse. Ok? Quindi questa è la regola, ricordatevi, perché tra discendenti diretti, quindi tra discendenti che sono in linea retta, ovvero padre, figlio e moglie, la franchigia della successione è di 1.000.000 di euro. Quindi come si calcola la franchigia? C'è dentro tutto lì. Immaginiamo, facciamo un esempio concreto. Qualora un signore muoia e abbia sul conto corrente 1.000.000 di euro tra titoli, bot, rilevante, ma per fare un esempio semplice, e poi abbia una casa, ecco, abbiamo visto che con questo esempio si esce sopra la franchigia, perché tra l'estratto conto, i titoli e gli strumenti finanziari e la casa è sopra il 1.000.000. Quindi sul differenziale si paga l'imposta di successione, che presumo sia stato più o meno il caso del signore. Quindi il patrimonio superava una determinata soglia e
c'è stata una tassazione che evidentemente non era stata versata nel momento dell'apertura della successione, avrebbe dovuto essere stata versata. Viceversa, se non dovesse esserci questa fattispecie, non la comprendo tanto, a meno che si tratta di imposte residue, di bolli, ma non m'aspetto un importo rilevante. Quindi anche lei, se vorrà poi approfondire, ci scriva, perché la questione eredità è molto complessa e soprattutto bisognerebbe sempre affrontarla, ricordatevi, nel momento opportuno, perché poi vedete che poi arrivano le cartelle dopo, quindi il suggerimento che do a tutti, che il signore ovviamente l'ha fatto con buona fede, ma tutti lo facciamo, poi purtroppo questi arrivano, tac, ci bloccano e arrivano le tasse, le mazzate, con le sanzioni, perché poi aggravano le sanzioni. Quindi l'ideale, soprattutto quando si ha in eredità e quando si incassa quando si riceve, ma in eredità qualcosa, ecco, a farsi affiancare anche in questa fase da un professionista, perché dichiarazione di successione da fare entro 1 anno dalla morte del decuius, verifica, ma quello m'aspetto che lo faccia il commercialista quando fa, diciamo la verifica testamentaria, no, versamento delle relative imposte, insomma tutte queste cose sono particolari, capite? Quindi, sono difficili, quindi bisogna avere, tra virgolette, la lungimiranza e la prontezza di farsi assistere, perché ricordatevi, e questo vabbè è capitato anche a me, perché ho subito anch'io morti, mio padre quando morì, 1 anno fa presto a passare. Cioè voi quando avete un'eredità dici: "È morto". No, ma è morto, ma dovete valutare tutte, accettazione dell'eredità, accettazione con beneficio di inventario, rinuncia all'eredità, calcolo della successione. Cioè, purtroppo il nostro paese è un paese pieno di burocrazia, cioè c'è l'inganno dietro ogni cosa purtroppo. Io a volte, addirittura uno quando muore dice: "Vabbè", no, invece è il momento che anche lì a volte t'arrivano, tra virgolette, "delle notizie non positive", perché poi magari scopri che hai dei debiti, scopri che il defunto insomma, sono delle situazioni particolari, bisogna avere la lungimiranza, la prontezza di affrontarle subito. Comunque nel caso di specie credo che, cioè la spiegazione potrebbe essere questa. Tornando indietro, nel ragionamento che volevo fare prima, ovvero purtroppo nella disperazione, perché questa è la disperazione. I pensionati italiani, i cittadini, son disperati. Cioè io mi arrabbio perché vedere uno Stato che non aiuta una persona anziana, a me girano le scatole, cioè dovrebbe esserci una prontezza, cioè ma è possibile voi che una persona di 75, 80 anni, cioè non ha modo di parlare con questi signori, deve per forza chiamare a volte legali, perché non riesce a ottenere cosa gli spetta, sì invalidità, determinazioni giuste, cioè io mi arrabbio quando vedo queste cose, perché dovrebbe essere a maggior ragione quando per i bambini e per gli anziani sono le 2 categorie che credo che sono più "protette", tra virgolette, perché non si scherza, sia coi bambini che con gli anziani. Gli anziani perché evidentemente non hanno la capacità e la prontezza quindi in quel caso abbiam bisogno che le cose vengano una bacchettata concedetemela, abbiamo bisogno che le cose sì, abbiamo bisogno che le cose vengano fatte bene. Pausa e torniamo fra pochissimo. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Sempre più liberi con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Pensa a respirare. Ora abbandona
luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Eccoci tornati da questo piccolo break pubblicitario. Io come al solito dopo il break mi tolgo la giacca così sono più libero. Basta giacca, a una certa ora. No, anche se non è che io sia schiavo della giacca, però ogni tanto bisogna toglierla. Comunque abbiamo avuto già 2 telefonate che mi hanno fatto piacere su 2 quesiti molto particolari. Il primo sulla assegno di invalidità dopo che ho fatto quella premessa e il secondo su un problema di testamento, cosa che capita spesso. Perché di cosa abbiamo parlato nella prima parte? Abbiamo parlato di fatto dell'INPS, abbiamo parlato dei problemi che possono essere generati quando purtroppo magari ci sono dei mancati riconoscimenti di invalidità, cosa che è frequentissima, perché a volte anch'io quando sento determinati racconti che mi vengono fatti, potrei scrivere un libro, prima o poi lo farò. C'è un libro famosissimo di un avvocato che aveva venduto milioni di copie. Adesso mi sfugge il titolo, ma di fatto raccontava le vicende e le peripezie di questo avvocato che era alle prime armi in questo studio legale famosissimo di Milano. Purtroppo questo collega aveva avuto poi delle ripercussioni perché pur essendo il libro e il testo anonimato, da quello che poi mi risultò, lo studio gli fece poi in cui lavorava, gli fece lo stesso una causa perché secondo loro li aveva, mi sembra, diffamati, anche se effettivamente non mi risultava che ci fosse stata. Ma per dirvi, adesso mi sfugge il nome, ma è stato un libro che ha venduto per anni tantissimo, perché ha raccontato le vicende un po', diciamo così, in modo ridicolo, comunque diciamo così, ridicolizzandole, tra virgolette, un pochettino, delle vicende di un legale, perché spesso nel mio caso non sei affatto ridicola, anzi è triste, perché a volte quando ricevi e senti determinati racconti, viceversa, è una situazione terribile, perché devi riuscire lo stesso a fare forza a determinate persone. Non sei uno psicologo, perché tu non sei uno psicologo, ma in quelle vesti devi cercare di esserlo un pochettino, tra virgolette, comprendendo la persona che hai vicino, che assisti. Perché come ho detto, quando si subisce un danno di questo tipo, la figura del legale è quella anche di, soprattutto se si assistono persone anziane, che è quelle cui io ho un particolare, diciamo, senso di delicatezza, uniamo questa parola, bisogna aver pazienza perché e soprattutto bisogna essere forti nel far capire alla persona che assisti che da parte te c'è una persona che fa i tuoi interessi sopra ogni cosa. Perché spesso le persone che arrivano da te a quell'età sono sconfortate. Questo è quello che mi viene da dire. Le persone sono sconfortate. Vengono da me e da noi e dicono: avvocato, cioè qua non riesco a fare questo, non mi riconoscono questo, non mi riconoscono quest'altro, ho fatto questo, la pensione non mi danno quello che mi devono dare", tutta una serie di cose che generalmente non è possibile a volte comprendere, perché ci sia una tra virgolette, una disfunzione del genere. Quindi insomma, questo è un po' l'elemento, no, che mi viene da dirvi. Quindi mai mollare innanzitutto, ricordatevi che nello sport che faccio io, che è il triathlon, c'è un detto che si chiama "anything is possible" in inglese, tutto è possibile, anche nei momenti in cui sembra che ci sia la possibilità di non uscire da un determinata difficoltà, un determinato impasse, c'è sempre la speranza e un buon consulente riesce a trovarvi sempre appiglio da cui uscire nel momento di difficoltà, quindi mai mollare. Torniamo a bomba sulla bomba no, perché oggi tra l'altro bomba c'è poco da dire bomba, perché pare che si sia raggiunta la pace, quindi è un'altra bella notizia che volevo
volevo dirvi. Insomma, vediamo se si concretizza, però qualche sviluppo c'è. Quindi, tornando invece al discorso INPS, perché dico è importante, tra virgolette, "farsi valere subito"? Perché ricordiamoci che un principio sacrosanto, come vi ho detto prima, è l'ammissione del debito, l'ammissione di quello che è un atto da parte della pubblica amministrazione. Se non si impugna, l'atto diviene definitivo. Se ti arriva un avviso di addebito di tot euro da pagare e tu lo paghi, dopo non puoi, se te ne arriva un altro della stessa specie, fare ricorso. Lo puoi fare, certo, però c'è il rischio che poi la pubblica amministrazione ti dica: ma lei ha accettato il debito, perché ha già pagato un avviso di addebito analogo a quello che è un secondo avviso di addebito. Quindi prima di pagare pensarci sempre, 2, 3, 4, contare fino a non so quanto. Poi però stare attenti, perché se poi non si paga, poi la sanzione aumenta, ma farsi assistere in questo caso, perché uno non può capirlo da solo, se ci sono degli elementi giuridici per impugnare l'atto. Insomma, investite, tra virgolette, una somma, ovviamente che sia proporzionata al debito, perché se il debito è di qualche centinaia di euro, sono il primo io a dire che non conviene, ma se una pratica è di qualche migliaia di euro, insomma vale la pena, piuttosto che regalarli, io dico sempre, guardate che a me e a noi, con l'avvocato Collovati, è capitata una vicenda, vi racconto una vicenda che ci è capitata, così giusto per ovviamente è certificata, non sto raccontando delle favole, è tutto certificato. Pronto anche a chiamare testimoni che lo possono, no, a parte gli scherzi. Una persona era venuta da noi, un professionista, con una richiesta di pagamento da parte di una cassa professionale. Non facciamo nomi, perché poi la vicenda si è chiusa in modo transattivo. Io ho l'obbligo e il dovere di stare in silenzio perché è un segreto professionale, che doveva vendere la casa. Lui dice: "Avvocato, vendo la casa e riesco a pagarmi 'sto debito", perché 200 e passa mila euro di richiesta di debito. Io ho detto: "Ma aspetti dottore, aspetti un attimo, calma". Abbiamo fatto bere un po' d'acqua, abbiamo rifocillato per farlo ragionare, e poi è venuto fuori come abbiamo preso in mano la vicenda, l'abbiamo assistito. Morale, abbiamo tolto completamente il debito, tolto completamente. È stato forse uno dei risultati più importanti che abbiamo mai ottenuto, e non soltanto questo, siamo riusciti a ottenere anche un risarcimento da parte della cassa professionale. Questo per dirvi che nei momento di sconforto estremo, di disperazione, poi ci può essere veramente un qualcosa che può stravolgere le carte in tavola, come sicuramente usare la strategia dell'attacco, perché non si può essere passivi, bisogna fare subito, analizzare la cosa, bisogna prendere in mano i documenti, guardarli, analizzarli e fare tutto quanto, okay? Allora io gli do ancora il numero di telefono, perché vorrei un minimo altre 2 telefonate, perché oggi voglio andare sulle 4 telefonate minimo. Allora sarei un avvocato contento. Se stiamo sulle 2 sono no, non tanto contento. 02 92 94 7222 per telefonarmi in diretta. Non fatevi paure, remore, perché vedete, come dico sempre, dalle domande più banali che voi pensate che sono banali, non sono mai banali, perché ci possono essere poi delle sfaccettature che possono diventare particolarissime e soprattutto possono essere utili anche alle persone che ci seguono da casa. Quindi, a me fa molto piacere a rispondere sempre a, tra virgolette, chi fa domande e chi soprattutto, cioè, non riesce a capire certe cose. Ragazzi, è normale, non vi preoccupate, viviamo in un paese dove, tra virgolette, la burocrazia, è difficile tra virgolette, comprendere, no, quindi scusate che mi è arrivato un messaggio. No, quindi, ripeto, bisogna avere calma e sangue freddo. Nella seconda parte, allora vi ho già parlato, della questione legata agli incidenti. Vi voglio ancora parlare, di un po' di malasanità barra, infortuni sia sul lavoro che, in strada, in vacanza, qualsiasi evento che può, capitarvi magari quando meno ve l'aspettate, perché ricordatevi che il sinistro in generale purtroppo capita a volte nel momento che uno non può immaginare che succeda. Allora, abbiamo parlato di chi subisce un danno, da, incidente, causato, scusate, da un incidente il cui guidatore è sprovvisto di compagnia assicurativa, nella prima parte.
Cosa succede se l'incidente invece è causato da un veicolo, motoveicolo, bicicletta, che invece ha la polizza assicurativa? Anche in questo caso ogni mossa può risultare controproducente. In caso di incidente, che fare? Innanzitutto, prima cosa capire subito se c'è un testimone. Prima cosa da fare. Quindi se guardarsi attorno, prima ancora di chiamare le forze dell'ordine, chiamarsi attorno per capire se qualcuno ha visto l'accaduto. Se qualcuno ha visto l'accaduto, va intercettato, ovviamente se state bene, chiaro, perché se purtroppo l'incidente è stato più grave del previsto, non lo potete fare voi e dovrà essere sicuramente la forza dell'ordine che interverrà. Ma immaginiamo che un incidente in cui la persona che lo subisce riesce a ristabilirsi, ha avuto un trauma, ma non tale da andare subito al pronto soccorso immediatamente. Dovrà accertarsi che chi dove sia stato il sinistro vi sia stato un testimone. Ecco, questa persona deve essere subito prese le generalità, perché può essere utilissima poi un domani quando si va a fare il contenzioso. Seconda cosa da fare, ovviamente, prendere le generalità e contestualmente chiamare le forze dell'ordine barra autoambulanza, perché se succede qualcosa è importante sia l'intervento delle forze dell'ordine, polizia municipale, che su Milano, tirata d'orecchie alla polizia municipale, a volte ci mette 2, 3 ore per uscire, ma voi dovete non mollare. La polizia municipale deve uscire, deve fare il verbale, dovete pretenderlo. Terza cosa, chiamare le forze dell'ordine. Quarta cosa, già potete chiamare l'avvocato, che vi potrà dare qualche indicazione di quelle che vi sto dando io. Perché pensate che anche, ripeto, da una cosa così banale, se fatta bene, le cose poi sono in discesa totalmente, perché avete tutti i documenti e potete andare avanti tranquillamente. Se viceversa manca qualcosa, manca il verbale delle forze dell'ordine, manca, a me mi sta venendo fame perché c'ho la sveva che mi mangia il panino davanti, cioè io ho cioè ho praticamente sveva che potresti offrirmi almeno un tozzo di pane per no scherzo, cioè sta mangiando un piccolo cracker, un po' di no, stavo dicendo quindi, cosa fare? Adottare un protocollo ben rodato, perché se voi mancate questo protocollo, poi son dolori, dopo manca il referto dell'autoambulanza, del pronto soccorso, manca la dichiarazione o comunque il verbale delle forze dell'ordine, mancano i testimoni, è dura poi ottenere il risarcimento. Se invece c'è tutto, cosa fare? Contattare il legale, assegnare la pratica, lui procederà con regolare diffida attraverso i canali PEC e tutto quanto, sia alla compagnia assicurativa, che ovviamente le forze dell'ordine avranno, se sono intervenute chiaramente, avranno rilevato nel verbale, attraverso la targa dell'autoveicolo si risalerà al proprietario e si trasmetterà la diffida sia al proprietario in solido che alla compagnia assicurativa. Nel 90% dei casi assolverà il danno la compagnia assicurativa, quindi la persona, il guidatore che si troverà la lettera dell'avvocato, spesso è un atto dovuto, cioè l'avvocato lo deve mandare, ma non è che ce l'ha con lui. Ce l'ha con lui perché in generale c'è la responsabilità sempre anche sua, perché rimane personale. Poi l'assicurazione ovviamente funge da copertura, funge da assicuratore, quindi paga per tuo conto. Quindi al 99% dei casi si chiude con la compagnia assicurativa che risarcisce il danneggiato. Questo è un po' come avviene, no? I tempi, ma dipende anche dal professionista che vi assiste. Io in situazioni del genere, noi nello studio legale, in situazioni del genere, già nell'arco di 6, 7 mesi, nel momento dell'accaduto, siamo in grado già di avere un'offerta da parte della compagnia, di cercare di chiuderla, perché la pratica in questi casi va cercata di chiuderla stragiudizialmente. Io dico sempre, in questi casi è meglio prendere subito qualcosa, ora dipende quanto, perché se l'offerta è, diciamo così, inaccettabile, la si rifiuta. Però se è un'offerta congrua è meglio prenderla piuttosto che andare a fare una causa che dura 3-4 anni con spese legali, con rischio comunque con l'alea del procedimento, perché c'è sempre la possibilità di perdere poi, o comunque di non vedersi riconosciuti tutti i diritti. Quindi la cosa ideale è prenderli subito, ne prendi magari un pochettino meno, però li porti a casa subito, eviti stress, perché le cause hanno stress e tutte queste cose. Quindi è importante, ripeto, farvi assistere da professionisti che sono specializzati in questi tipi di cose, perché come ho detto ci sono dei passaggi che sono fondamentali, nel senso che
se vengono mancati la strada è in salita poi, dopo sono veramente dolori, quindi bisogna riuscire a trovarsi già in condizione da poter contattare un legale, trovarsi già allo studio, affidare la pratica e così voi state bei tranquilli, fa tutto per voi. Dopodiché, dopo qualche mese vi chiamerà e vi dirà: ho ricevuto questa proposta transattiva, euro tot per. Sarà importante, poi cosa fa l'avvocato in questa fase? Dimenticavo la cosa più importante. Attraverso la certificazione medica dell'intervento del pronto soccorso c'è stato, o se non c'è stato pronto soccorso, se la persona ha subito dei danni dopo, andare dal proprio medico legale, medico anche di base, specialista nel caso ci sia un trauma articolare, da un ortopedico, procedere con certificazione medica e perizia medico-legale che accerterà eventuali danni permanenti, ok? Punti di invalidità, i famosi punti di invalidità. Con quella perizia medica, che ovviamente è fondamentale, conditio sine qua non per procedere, si andrà a transare con la compagnia, perché se voi non fate quella perizia medico-legale e non risparmiate, tra virgolette, paradossalmente questo costo, andrete a farvi vedere solo dal medico della compagnia assicurativa che vi caccerà che vi farà un'offerta a ribasso, perché le compagnie assicurative non possono mai perdere, quindi farà un'offerta sapendo che voi non avete il medico legale di fiducia, un'offerta a ribasso e vi troverete a dover accettare meno di quanto avreste potuto accettare. Sempre per farvi un esempio concreto, recentemente, un annetto fa, mi è capitata proprio una situazione di questo tipo, in cui la persona mi ha chiamato dopo, in cui aveva già avuto la visita dell'assicurazione, in cui le avevano già offerto un importo a titolo risarcitorio. Bene, io sono intervenuto dopo, abbiamo riaperto la pratica, abbiamo fatto fare la visita dal nostro medico legale, gli abbiamo trasmesso una diffida, abbiamo ottenuto un danno superiore come danno fisico e in più abbiamo ottenuto anche un danno perché la persona lavorava, era partita IVA e quindi causando questo incidente purtroppo non ha avuto neanche l'entrata appunto dello stipendio per tot mesi perché è stata appunto infortunata e quindi siamo riusciti a ottenere un danno da appunto infortunio, ma sia anche un danno economico da mancata appunto guadagno. Se non ci fosse stato l'intervento del legale, lei si sarebbe accontentata, mi sembra, di qualche migliaia di euro. Così mi sembra che abbia triplicato, se non quadruplicato, l'offerta che era stata fatta inizialmente. Questo per dirvi che ovviamente ognuno fa il suo, è chiaro. Cioè, nel senso, non è che è importante poi avere anche professionisti specializzati, periti, che è una diciamo così, è una categoria che noi avvocati usufruiamo tanto. I periti medici, se succede un danno da malasanità, e poi andiamo a parlare negli ultimi 10 minuti dei danni da malasanità, un intervento cosa? Recentemente ho interpellato un perito agrario, pensate, perché c'è stata un'esondazione, è capitata anche questa, mi sono capitate anche cause di esondazione. Un fiume è esondato e la persona che assisteva ha avuto un'esondazione e purtroppo ha avuto dei danni dalla casa. Abbiamo fatto causa al comune, all'ente che gestiva questo fiume che era ovviamente lasciato allo sbando, no? All'incuria totale e c'è stata questa alluvione e l'esondazione ha colpito l'abitazione. Quindi abbiamo chiamato questo perito medico agrario, scusate, e anche ingegneri ambientali che hanno accertato i danni che sono stati subiti. Siamo in corso di causa adesso, vi aggiornerò su questa cosa perché dicevo, torniamo sugli ultimi 10 minuti sui danni da malasanità. Malpractice medica si chiama dal punto di vista tecnico-giuridico. Cosa accade? A me è capitato di tutto e di più. Ho assistito sia medici e ho difeso medici che sono stati colpiti da attacchi da parte di pazienti all'ordire mal curati, quindi chiusa sempre civilmente, con procedimenti civili. Ci può essere anche il penale, ma qua scatta la colpa grave e il dolo addirittura anche volontario, quindi di solito si chiudono sempre in procedimenti civili. Sono lunghi perché in questi casi spesso, quando succede una malpractice medica, le case di cura, se l'intervento è stato svolto in una casa di cura convenzionata, oppure gli ospedali, non sono grandi, diciamo così, pagatori, non sono larghi di maniche, sono molto attenti
e spesso l'offerta che viene fatta quasi sempre, perché in casi di malasanità e in casi di danno fisico permanente, ovviamente la procedura è la medesima, perizia medico-legale, tutto, accertato il danno, presentata la diffida, un'offerta viene fatta quasi sempre. Spesse volte, per la mia esperienza professionale, è un po' bassina e quindi necessita purtroppo di una causa, perché in questi casi, ovviamente, se il gioco vale la candela, in questo caso se, tra virgolette, la posta in gioco è alta e si può ottenere un bel risarcimento, conviene fare una causa. O un accertamento tecnico preventivo oppure una causa ordinaria, quindi che è lunga, però se c'è un infortunio rilevante, ricordo che vale la pena farla. E viceversa ho anche assistito medici che, in questo caso avevo assistito un medico facente parte di un'équipe medica, terzo operatore era, non l'anestesista, il terzo operatore che compie determinate opere di divaricazione. In quel caso ci fu un intervento della sua protesi dell'anca, quindi il suo operato era la divaricazione del paziente che poi veniva operato dal primo operatore, fu coinvolto in questo danno che poi siamo riusciti a provare era stato causato non da sua imperizia, ma da imperizia del primo operatore. Però la prassi è che spesse volte viene coinvolto anche l'operatore che purtroppo magari non è stato lui l'agente responsabile in toto del danno, perché facente parte della équipe. Quando può essere distolto dalla colpa? Quando prova che quel tipo di manovra che doveva essere fatta sul paziente non era suo compito. Quando lui magari ha segnalato anche al primo operatore, come attraverso testimoni non è facile, attraverso una perizia, in questo caso viene fatta dai consulenti, che il suo operato è stato svolto correttamente. Se il terzo operatore doveva svolgere effettivamente un'opera di divaricazione del paziente e il danno è stato causato invece da uno spostamento magari di un arto o di una, diciamo così, una cosa che prescinde dalla sua attività che doveva svolgere, lui viene esentato dalla colpa. Però è tutta una causa che va fatto su quello. Immaginate un po' la complessità di questi tipi di cause. Vengono nominati CTU, medici legali, cioè c'è di tutto e di più, quindi è complesso, no? Però se ne vale la pena si fa, perché è chiaro che se uno subisce un danno, in quel caso mi ricordo che il danno fu permanente, un danno di deambulazione, in questo caso fece una causa. E viceversa, ovviamente la cosa che ci capita più spesso è di assistere invece chi ha subito il danno da malasanità, che è quello che capita più spesso, perché poi i medici spesso magari si avvalgono anche dei medici legali che sono diciamo così, in prossimità della compagnia assicurativa, quindi è difficile uscire a fare quelle pratiche. Però invece chi ha subito dei danni da questo tipo di procedura, diciamo, ne abbiamo fatte tante, no? Recentemente ricordo che feci una causa, un ATP su cosa? Su un intervento mai riuscito alla clavicola. Purtroppo nell'intervento della clavicola fu provato attraverso il procedimento di ATP che nella manovra di diciamo così, rimessa in ordine della clavicola ci fu una maldestra operazione da parte del medico che recise il nervo della spalla e lui ha perso praticamente una 70-80% della mobilità della spalla. Siamo riusciti a provarlo giudizialmente e è stato riconosciuto un danno. No, di più, 15 punti di invalidità. Poi sapete che l'invalidità e la corrispondenza del danno va in relazione all'età. Più giovane è il paziente, più ha possibilità di ottenere ovviamente un rimborso maggiore. È chiaro questo, perché le prospettive di vita sono più alte. Se subisce un danno una persona anziana, chiaramente dagli 80 in su c'è ovviamente un danno che non è che è direttamente proporzionale all'età della persona. Quindi è chiaro questo, no? È un principio anche giusto, equo, perché è chiaro che se il danno lo subisce un ventenne, il danno che subisce sia da mancate possibilità di svolgere determinate attività, dallo sport, attività scolastiche, attività ludiche, è preclusa. Se subisce un anziano è altrettanto grave, ma è sicuramente meno grave che se lo subisca un giovane. Abbiamo ancora 4 minuti. Se qualcuno volesse, in extremis, vi buttiamo dentro al volo, vi catapultiamo per un'ultimissima domanda, se no poi qualsiasi altra domanda potete fare attraverso i canali social oppure
via WhatsApp, che noi abbiamo sempre i canali, cioè chi sta lì riceve i messaggi, ce li può girare. Quindi abbiamo parlato, ricapitolando, perché poi chiudiamo, qua 3 minuti, abbiamo parlato di problemi con l'INPS, problemi riguardanti invalidità, problemi riguardanti avvisi di addebito, contestazioni che vengono fatte dall'INPS. Primo messaggio: analizzare subito i documenti a uno specialista, ok? Un avvocato specialista. Secondo, abbiamo parlato di danni, anche in questo caso da infortunio, sia subiti purtroppo in casi in cui chi ha danneggiato è sprovvisto di compagnia assicurativa. Abbiamo parlato invece di sinistri, invece di chi subisce un sinistro che ha coinvolto ovviamente mezzi, che è quello che è più frequente, che sono coperti da compagnia assicurativa, come dovrebbe essere sempre. E abbiamo parlato negli ultimi minuti della responsabilità medica, che è ci vorrebbe 3 giorni a parlare no, forse di più, ci vorrebbe, io ho tanti testi su quello dei libri dove parla di responsabilità medica. Pensate che lo Stato italiano all'anno dà una quantità di milioni di euro che è esagerata. La prossima volta vi porterò il testo e vi dirò esattamente la quantità di denaro che lo Stato italiano, attraverso gli ospedali, corrisponde ai pazienti che hanno subito dei danni da malasanità. È un numero agghiacciante. Non voglio spararlo a caso, è per questo che mi riservo la prossima puntata, quando interverrò, di portarvi il testo dove c'è scritto questo numero e questo importo, che è un importo che fa riflettere, perché sono nostri soldi, sono soldi dei contribuenti che servono. Ovviamente l'errore può capitare sempre, però è quello che vi ho detto. Quando poi l'importo si alza perché va in giudizio, quello è un pochettino più grave, perché l'ospedale dovrebbe avere l'onestà intellettuale di fare anche delle offerte economiche più consone, per evitare che ci possa essere poi una causa, perché poi gli importi sono più alti e sono i nostri soldi che se ne escono dall'erario, diciamo, no? La nostra capacità contributiva che viene attaccata. Niente, quindi abbiamo ancora 30 secondi, giusto il tempo di salutarvi. Grazie per essere stati con noi, con me, anzi. Ringrazio la regista, ringrazio Radio Libertà per lo spazio e ci vediamo giovedì prossimo. Non so se ci sarò io, ma chi ci sarà lo vedrete giovedì. Buona serata e buon weekend a tutti. Ciao. Avete ascoltato L'Avvocato risponde.